ciao a tutti ragazzi oggi andiamo a parlare di un testo di beyonce che si intitola hello che vuol dire aureola è uscito dal gennaio del 2009 una curiosità di questo testo è che inizialmente fu offerta la possibilità di cantare a leona lewis che abdicò per mancanza di tempo lo stile è r&b gospel pop e soul e comunque il testo è molto bello anche grazie alla voce di beyonce andiamo a tradurre appunto il pezzo che inizia dicendo remember those walls i built quindi ricordo quei muri che io ho costruito well baby they are tumbling down bene piccola stanno crollando to tumble now tumble down vuol dire cadere in rovina quindi quei muri che ho costruito stanno cadendo in rovina i muri possono essere considerati come muri non fatti di pietra ma muri appunto tra persone no muri sono delle figure retoriche che vanno a sostituire appunto la mancanza di affetto con con i muri and they didn't even put up a fight e loro non hanno nemmeno combattuto e put up vuol dire opporre quindi non hanno neanche opposto resistenza non hanno neanche non anche combattuto a questa a questo innalzamento dei muri tra penso tra le persone non so they didn't even make a sound non hanno fatto nemmeno rumore i found a way to let you you in ho trovato un modo per lasciarti entrare dentro but i never really had to adapt ma non ho mai avuto non ho mai avuto un dubbio standing in the light of your halo restando stando nella luce della tua aureola i got my angel now ho il mio angelo ora it's like I've been awakened è come se io fossi stato fossi stata svegliata every rule I had to break ogni regola che ti ho fatto infrangere is the risk that I'm taking e il rischio che sto che sto prendendo I ain't never gonna shut you out e non ti andrò mai ad escludere to shut to shut out vuol dire escludere lasciare lasciare fuori everywhere I'm looking now ovunque io sto guardando ora dovunque I'm surrounded by your embrace to surround vuol dire circondare quindi embrace vuol dire abbraccio quindi io sono circondato dal tuo abbraccio baby I can't see your halo tesoro posso vedere la tua aureola you know you're my saving grace tu sai che sei la mia grazia salvifica così è proprio la traduzione letterale you know you're my saving part appunto you're everything I need and more sei tutto ciò di cui io ho bisogno e molto e molto di più it's written all over your face written è il partecipio passato quindi è scritto tutto sulla tua faccia sopra il tuo viso baby I can't feel your halo tesoro posso sentire la tua aureola pray won't fade away prego perché non che non svanirà mai questa aureola it may like a ray of sun colpisci mi colpisci mi come un raggio di sole burning through my darkness night bruciando attraverso la mia la mia notte più tenebrosa you are the only one that I want tu sei l'unico che io voglio you got addicted to your lie tu sei dipendente addicted addicted vuol dire dipendente quindi sei dipendente alla mia bugia alla mia falsità I swear I never fall again swear è il passato di swear quindi ti ho giurato che non io non sarei mai più caduto un'altra volta but this don't even feel like falling ma in questo caso non mi sento come come se stessi cadendo allora qui c'è stato alcuni alcuni testi che mettevano gravity allora la traduzione cioè il testo è gravity forget ma qui hanno messo gravity again o gravity begin comunque la ho fatto molti ricerche da quello che si è vinto è la che la reale frase è gravity can't forget quindi la gravità non può dimenticare to pull me back to the ground again to pull back vuol dire tirare trascinare quindi non può dimenticare di respingermi sul suolo di nuovo e questa è la traduzione appunto di un testo molto bello vi consiglio di ascoltarlo anche con la traduzione in modo che si possa capire anche una parola in più di questi famosi testi che hanno fatto la storia della musica internazionale quindi con Hello di Beyoncé per il momento è tutto ragazzi alla prossima puntata ciao